Dai Sonia! Vai Sonia! Vai Sonia! Vai Sonia! Vai Sonia! Animo! Boa! Vai Sonia! Si, sulle gambe mafiato! Si, si! Si, si! Sospici Sonia! Vai Sonia! Siaiai, difesa! Siaiai, difesa! Siaiai, rosa, no? Si, con la rosa, no? C'è anche... Siaiai, difesa! Guarda il numero uno, si preparano Forniti Samantha, rosso De Rosa Maria Letizia, blu E... Grande Sonia! Siaiai! Siaiaia! Siaiaiai! Ha vinto, ha vinto, ha vinto Ha un fallo, è lì il planale ha vinto Siaiaiai, due Siaiaiai Siaiaiai Siaiaiaiai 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 Ehi, a sta bene. L'altro si vuole adarci una gana. Guarda qua, guarda qua! Sogna! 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 Sogna!